Allora, sto qui, non ti via, stella sapete l'ora di yoga. E l'ora non Da farà parte è l'ora. di Zabianton. Dunque, giochiamo insieme. Salve a tutti, ringraziabili con noi, non ti via, stella, felice di ritrovarvi. Giochiamo insieme ai Sabiantoni. Vediamo come una rivincita tra tutti i membri della Lega Corsa di Isca, che giusto appunto riceviamo un torno stasera a squadra di Torres Torte, Ancu, Chiara Maria, Patrizia e Leo. Salute! Salute! Bon, Leo che è un presidente in Corsica di scacchi, eh? Di scacchi, la Lega Corsa di Scacchi. Approfittetene stasera, parlateci appena di scacchi in Corsica. Di un'attività che piace, posto che è assai gente, abbiamo migliaia di gente che giocano a scacchi in Corsica e poi soprattutto è assai eventi internazionali. In Dinannata c'è proprio preso migliaia di gente che vengono da una cinquantina di paesi per giocare a scacchi in Corsica. C'è assai, dunque ne siamo fieri di noi. Diremo un economico non è mica male per la Corsica e poi possiamo fare anche di più, a un progetto per fare bene anche di più. Una volta in Calvi abbiamo fatto 3.000 persone, mentre 9 giorni vi dite appena c'è conseguenze economiche per la regione, dunque ha dei progetti così per questo paese che bisogna di ne. Tanto meglio, allora. Ma questa equipe ha una rivincita contro i vostri amici di I Cavalli Scemmi. Salutiamo a lui Stefano e Marceau. Bon, siamo tra di noi. E come l'hanno presa soddisfatta dell'ultima volta? 230 e No, mica i punti, no. abbiamo regalato un pochi punti anche a Chi vanno detto? Chi vanno detto? Non faremo più un aiaccio, no? però non, ma Bon, da qui una stundetta, però io non vi presento mica me sapiento da me. Patrizia, Catacega, salute. Buonasera. Il y a de l'enjeu, il y a du pari ce soir, specialisca che seconda volta a rivincita cominciava ancora raffica. A conoscite a raffica Ciola risponde il più presto possibile a un'epoca di domande, ma non tu fondo, il primo che picchia è lui che risponde. E rispondete bene, così pigliate 20 punti. Ci siamo, allora cominciamo tra un 1793 e un 1811, come erano chiamati i due dipartimenti di Corsica. Marceau. Golu e Liamone. En foot, risposta buona. Qual è l'autore di un conto filosofico Zadig, nasciuto in 1747? Voltaire. C'è un problema tecnico. Ouais, di sicuro, ouais. No, però so che in due a velocità. Voltaire, risposta buona. Una vola filosofica che mette in scena stari aristocratico, che parte a scoprire un mondo, Zadig. Che paese di l'Alta Rocca è associata a Vesta? Le medievali. E poi di qui, perché di qui. Livia. Lui ha risposta buona. Non rispondo mica qui. Appena dappertutto facciano si spettacoli, non un medioevo c'è in Bastiglia, c'è in Livia, c'è in Ghisonaccia, ricostituiscono appena stebiga di a media età o allora in Bastiglia di rileva il governatore e quell'occasione di feste popolari. Che prodotto può essere di Marsiglia o d'Alep? Sapone. Le savon, risposta buona. La tecnica è buona. Quanto è un score? Simulante? Aspettate. L'ultima domanda, qual è la santa protettrice di un paese paladino di Calinzana? Tocca a voi. Allora? Sainte Restitude. C'est ça, risposta buona. E quando si parla in mascone, viene subito Santa Ristiudina.
subito dopo. Bon, 40 punti quanto, 60 punti, siete a tocca a tocca. Si passa bene, brava. Continuiamo ancora a varia via. A varia via, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Patrizia, vi faccio 3 proposte, riflettete appena, rispondete bene, pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora comincia ancora la squadra di Torres Torte. Tocca a voi di rispondere. Che cosa è la squadra da Rozza? A squadra da Rozza è una squadra di ballo, una rappresentazione soprannaturale o un gruppo di malfattori. A squadra da Rozza. Deuxième réponse, c'est una squadra di... Chi La sa squadra di Squadra da Rozza è una squadra di Di yoga ballo, Non, c'est deuxième choix. una rappresentazione soprannaturale o un gruppo di malfattori. Una rappresentazione soprannaturale. Voilà, brava. Très bien. Chiara Maria. Chi è la capimata della squadra? Risposta Di una. capita. A squadra da Rozza. Chi tiende un folklore magico, una rappresentazione di una gulonia, una gulona di morti che giungono a circa i vivi. Dunque, se voi fate a squadra da Rozza, vi dico che lo la fa, rimbadevi contro un muro, di spina un muro e pigliate un oggetto, un ferro in bocca, così non risicate più nulla. E ma parla di Savaria via di Britannia. Perché in Britannia che cosa è a bombard? A bombard è un pesce, una nassa per i lupaganti o un strumento di musica. La bombard. Dunque un oggetto, un pesce, una nassa per i lupaganti Un o i instrument de lupaganti Ouais, moi aussi. e un strumento di musica. Allez, dis-le. musique. Un instrument de musique. Je suis pas sûr. Je suis pas sûr. Et non, on n'est pas sûr. Mais pourtant, c'est la bonne réponse. Risposta una. E capita, la bombarda. È un strumento che fa parte della mia di hautbois. Non so mica hautbois come lo si può dire in corso, ma boh. E infatti è un strumento come da noi, degli anni 60, 70, è rivenuto di noi dei gruppi che fanno musica britona tradizionale o anche moderna. Un strumento che ha conosciuto usori a questo, in questi anni qui. Continuiamo. Secondo la leggenda, il champagne è stato inventato da... Allora, era stato inventato sul champagne da Pierre Pérignon, da Jacques Bollinger o da Nicolas Ruinart. Pierre Pérignon, Le Pérignon. Jacques Bollinger, tous, c'est Nicolas C'est Ruinart. 3 grandes marques de champagne. Allez, choisis un. Pérignon. Pérignon, allez, Pérignon. Choisis Pérignon. Je préfère le Ruinart. Choisis le Pérignon. champagne. Non, mais mica... Pérignon, allez, Pérignon. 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 Pérignon di più conosciuto. Voilà, che è cominciato così, Pérignon. Perché mica, Pierre Pérignon. Aio, dielo. Risposta buona. Era un monaco originario di Urugione di Champagne, dunque chi si è interessato a su vino qui. L'ultima domanda di Savaria via. Chi ha la particolarità di la basilica San Crisogono in Roma? Chi ci si è maritato Pasquale Baoli, chi era una basilica nazionale di Gorsi o chi è a replica di San Rocco in Ajaccio. La seconda. Chi tira la seconda proposizione? Era la basilica nazionale di Gorsi. Penso che è questa. Bon, t'hai ta radio allora, lì. Risposta una.
E di sicuro un deu quartiere di Udrastevere, in dove li girano i gorsi, tanti gorsi dando, e poi i gorsi di noi che girano de a guardia babala, e d'altronde in dessa diesa qui ci sono i guardi babali che sono terrati. In dea diesa c'è una lastra che commemoregia di l'azione di Saverdia qui in dea diesa. Dunque, da visitare, se andate in Roma, a Udrastevere e sa diesa. E dopo aver io siete sempre a tocca a tocco, 80 punti, 100 punti, sempre in testa, cavallicelli. Ma è una giugava a trappola. Dunque attenta anche trappole di stasera, domande preparate dai nostri candidati specialisti, giocatori, responsabili di scacchi. Allora, che avete preparate, la cominciare anche torre storte. Domande che concernono gli scacchi o no? Yeah. Allora, per stasera, on a révisé? Ah, ça va être dur. Dateci, bravo, dateci a un minimo 5 traduzioni di parola scacchi. Voilà. 5 langues. Chess. Ben oui, 5 langues. Chess, 5 langues. échec. Alors, Ascolto. scacchi, faccio uno. No, No, è scacchi la giunta. È a traduzione. Ah, bon, allora, aspettate. Laurent, in italiano? Ouais, mais bon, allez, no. quantunque. Compuvaggio. Échec. Échec. Bon, chèque et chess, ouais. Chess. Vous êtes foulés là, hein? Ouais. Ouais. Après, Donc. Ah, on est polyglotte bilingue surtout alors, hein? Voilà. Non? Ci viremo a due. Ah, potremmo trovare forse tre, ma più lontano non è mica andare. Ah non, en gallois. ils doivent jouer aussi, mais. Guidbuil. Mais qu'au big deal, hein? Guidbuil si dice scacchi. Bon, fa in tutti i casi, anche queste parole ti presi 20 punti di più, eh? Tocca a noi. Avete preparato una domanda non tai scacchi poi di noi? Vi daremo. E no, cinema. Cinema, ma in che film famoso di 1957 un cavaliere e a morte si incontra Un cavaliere e a morte. si incontrano in una partita di scacchi a Nanta Urinadio. Si incontrano in una partita di scacchi in un rinaggio. Un cavaliere e a morte. Cos'è su film di 1957? Siete andati a cercare lontana questa qui, eh? Vabbè. Il realizzatore è assai conosciuto con tutto. Non l'avete mica visto su film chiamato Le septième saut d'Ingmar Bergman. Boh, Belle comunque, domande. 100, 120. Un buon amico, non siamo mica. Ci voleva pigliare un po' di punti giungendo a uscire a capo. Uscire a capo a sapete, 4 indizi per 3, uscire a capo di stasera, o primo indizio potete pigliare 60 punti dunque, pigliare appena davanti, non l'altra squadra. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Cominciamo con il primo indizio e pa 60 punti, anche Patrizia. Ha già infatti migliaia e migliaia di gorsi, quando sono giunto in 1768, e più tardi non c'è un gorso che porta il mio nome. Théodore, il n'y a pas un cours, Théodore. 1768. 1768. Cours. Bon, perdete nulla, se avete un'idea, potete fare una proposta. Sei Raval. Un'idea? Sei notre ami Raval. No. Allora continuiamo per 50 punti. Da giovane soldato mi sono battuto contro i corsi in Ponte Nuovo, ma dopo, mentre la rivoluzione, ho sotto l'amnistia e quando ho ricevuto a Paoli in Parigi nel 1790 era quasi un martirio per me.
Martiro. Martiro. Per Ora. Mi sono battuto contro i corsi e hanno soldato. Contro i corsi mi sono battuto in Ponte Nuovo. Dopo, mentre la rivoluzione ha ricevuto l'amnistia e quando ho ricevuto a Paoli in Parigi nel 1790 era quasi un martiro per me. No? Allora giochiamo per 40 punti. Si dice anche che io scontro a Circinello, ubre dell'Iguagno, ma non è Micaelo che ha fatto la messa a Panteone in 1791. Qua là sono giunto il primo e poi mi hanno cacciato in 1794. Concorso. Le cours qui porte son nom. Robespierre, 94. Je cherche à partir du coup. Il mio Panteon non c'è più dunque. L'hanno cacciato. L'ultimo indizio per 30 punti. In Echisi, a Ex, sono anni che tanti studenti corsi facciano con le fala nanta ume corso. Oramai ne sanno di più a nanto a me e poi non via di fieri. Qual è capitato prima? Mirabeau. Mirabeau. Mirabeau, viens ici. Ah, le cours, on le connaît, hein. Dire a Mirabeau risposta buona. Onore Gabriele Richetti de Mirabeau, nato in Echisi nel 1749 e bon, ha una vita, fa i suoi studi in Echisi, ma ha una vita appena fosca, dice radio, dorbida, e a debiti, e dunque usò Abube Calmal un mandabattesi in Ponte Nuovo in 1768-69, un mandabattesi contro le truppe baoliste. E più tardi, quando l'ha scontrata a Paoli, ha regrettato sul gesto Gui, ha domandato l'amnistia per i baolisti. Dunque l'ha accolto a Paoli in Parigi nel 1790 e Mirabeau che è il primo a entrare al Panteone, ma dopo la scoperta di una corrispondenza segreta con Luigi Selig, che sosteneva la monarchia, a Repubblica, o gaccia di un Panteone e in 1888 vogliono rimette, ma non l'hanno più trovato. Dunque, un 6 anni è scabulato Mirabeau. Bon, avete 120 punti quantunque, ma non basterà mica se i nostri sabientoni di stasera con 170 punti. I cavalli scemi, passa a rivincita. E si sabientoni speciale scacchi. Ma sapete, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto pia cura degli stessi e di assogare a quelle creazioni profumate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bon, posso dire che già fine di gioco di stasera, ma mi sono campato. Voglio ringraziare tutte le squadre e i specialisti, insegnanti, professori responsabili di scacchi in Corsica. Volete cercare se due belle squadre? Speciali scacchi per stasera, basterà. Ringrazio a me, Sabientone, a me, Patrizia. Stasera hanno vinto i scacchi. Dunque. Venite a giocare con noi. Sabientoni.tv, sarà un piacere di ricevervi. Basterà per stasera, da qui una stundetta l'informazione non ta via stelle, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao.